Buonasera, e anche questa volta siamo qui. Boa noite. E agora nós estamos aqui. É chiaro che succedono tante cose in giornata. É claro que acontecem muitas coisas no dia, ma noi dobbiamo sempre tentare di stare pronti a tutto. Mas nós temos de tentar de estarmos prontos a tudo, perché senão não facciamo, qualcun altro lo fará per noi, porque se nós não fazemos, uma outra pessoa o vai fazer por nós. E não é um belo scherzo, e não é um bom divertimento. Per il resto, vabbè, la vita è quella che è. Per il resto, tudo bem, a vida é o que é. Per il momento, tenteremo di portare avanti altri ideali. Pelo momento, vamos tentar de levar para frente os nossos ideais. Chiaro, não é uma coisa fácil, claro, não é uma coisa fácil, mas tentar não fa male a nessuno. Porém, tentar não faz mal a ninguém. Il cantante e la band che vedremo oggi è sempre quella di ieri e canterà Siamo chi possiamo essere. O cantor e a banda é sempre a mesma de ontem e eles vão cantar a música chamada Somos Quem Podemos Ser. Um dia me disseram que as nuvens não eram de algodão. Um dia me disseram que os ventos às vezes erram a direção. Un giorno mi hanno detto che le nuvole non erano di cotone. Un giorno mi hanno detto che i venti alle volte sbagliano la direzione. E tudo ficou tão claro, um intervalo na escuridão, uma estrela de brilho raro, um disparo para o coração. E tutto è rimasto così chiaro un tempo nell'oscurità, una stella di brillo raro, un sparo nel cuore. A vida imita o vinho. Espera, ok. A vida imita o vídeo. Garotos inventam um novo inglês, vivendo num país sedento, um momento de embriaguez. La vita imita il video. Ragazzi creano un nuovo inglese. Viviamo in un paese pericoloso in un momento de ubriaqueza. Somos quem podemos ser, sonhos que podemos ter. Siamo chi possiamo essere, sogni che possiamo avere. Um dia me disseram quem eram os donos da situação. Sem querer, eles me deram as chaves que abrem essa prisão. E tudo ficou tão claro, o que era raro ficou comum, como uma estrela, não como um dia depois do outro, como um dia comum. E tutto è rimasto così chiaro, quello che era raro è rimasto comune, come un giorno dopo l'altro, come un giorno comune. A vida imita o vídeo. Garotos inventam um novo inglês. Vivendo num país sedento, um momento de embriaguez. La vita imita il video. I ragazzi creano un nuovo inglese. Viviamo in un paese pericoloso, in un momento di ubriachezza.
Somos quem podemos ser, sonhos che podemos ter. Siamo chi possiamo essere, sogni che possiamo avere. Un giorno mi hanno detto che le nuvole... No, aspetta, qui devo leggere in português. Um dia me disseram que as nuvens não eram de algodão. Sem querer, eles me deram as chaves que abrem esta prisão. Un giorno mi hanno detto che le nuvole non erano di cotone. Senza volere mi hanno dato le chiavi che aprono questa prigione. Quem ocupa o trono tem culpa, quem oculta o crime também. Quem duvida da vida tem culpa, quem evita a dúvida também tem. Chi occupa il trono è colpevole. Chi occulta il crimine pure. Chi non crede nella vita è colpevole. Chi evita il dubbio lo è pure. Somos quem podemos ser, sonhos que podemos ter. Siamo chi possiamo essere, sogni che possiamo avere. Ok, partiamo all'ascoltare sta benedetta canzone. Mettiamo un volume piuttosto non tanto alto e vediamo. Ok, la musica secondo me è bellissima, io vedo se me la ritrovo qualcosa perché mi piace suonarla anche se vabbè esiste sempre una differenza tra una musica europea e una musica brasiliana. Comunque vabbè andiamo, seguiamo il testo. O professor como ele deveria ser.
e professore come lui dovrebbe essere. Antes de entrar nas 3 características básicas que estou propondo para o professor ideal de línguas estrangeiras, gostaria de fazer uma breve resenha do que diz a literatura nesta área. Prima di entrare nelle 3 caratteristiche basiche che sto proponendo al professore ideale di lingue straniere, vorrei fare una breve rassegna di quello che dice la letteratura in quest'area. O ensino de uma língua estrangeira exige do professor determinadas qualidades, uma mais óbvia do que outras. L'insegnamento di una lingua straniera richiede all'insegnante determinate qualità, la più ovvia di una più ovvia delle altre. Scusatemi, ho sbagliato qua. A mais óbvia de todas é que o professor deve conhecer o conteúdo daquilo que ensina. Deve também possuir uma metodologia adequada para transpor esse conteúdo para o aluno. E, finalmente, deve ter determinados traços de personalidade para facilitar todo esse processo de aprendizagem. La più ovvia di tutte è che l'insegnante deve riconoscere il contenuto di quello che insegna. Deve anche conoscere una metodologia adeguata per trasporre tale contenuto all'allievo e finalmente deve avere determinate tracce di personalità per facilitare tutto questo processo di apprendizaggio. Secondo Land e Podersen, não faltam sugestões de quais seriam essas qualidades. Secondo Land e Podersen, 2001, non mancano suggestioni di quali potrebbero essere queste qualità. No domínio do conteúdo, por exemplo, podemos encontrar indicações de que o professor deve conhecer a língua que leciona e sua rispettiva cultura. Nel dominio del contenuto, per esempio, possiamo trovare indicazioni di che l'insegnante debba, ad esempio, conoscere la lingua che leziona e la sua rispettiva cultura. Dentro da língua, deve conhecer, idealmente, sua história, os diferentes registros de uso, desde a língua informal falada até a língua formal escrita, além de um bom domínio da gramática. All'interno della lingua deve conoscere ideologicamente la sua storia, i diversi registri dell'uso, fin dalla lingua informale parlata, arrivando alla lingua formale scritta, oltre a un piccolo, anzi buono domínio della grammatica. Entre os aspectos culturais, é desejável que o professor tenha algum conhecimento da história do povo cuja língua ensina e que tenha lido, pelo menos, as principais obras di sua letteratura. Tra gli aspetti culturali è desiderabile che l'insegnante, anzi, si desidera che l'insegnante abbia certe conoscenze della storia del popolo la cui lingua insegna e che abbia letto, abbia seguito almeno le principali opere della sua letteratura. Também não faltam indicações do que o professor deve saber em termos de abordagens, metodologias e técnicas de ensino. È chiaro che non mancano indicazioni
che dicono quali termini l'insegnante deve riconoscere in termini di abbordaggio, metodologia e tecnica di insegnamento. Quello che serve è la lista di una richiesta fatta nello studio classico di Policy e Wise 1971. O bom professor de línguas estrangeiras, il buono insegnante di língua straniera. Conhece psicologia educacional, sabe motivar os alunos, produz input adequado ao nível dos alunos, estabelece objetivos claros, envolve os alunos, avalia com imparcialidade, incentiva participação, sabe dar feedback, possui domínio de classe, saber preparar matérias de ensino, tem uma filosofia de educação. Conosce la psicologia educacionale, sa incentivare gli allievi, produce input adeguato a livello degli allievi, stabilisce obiettivi chiari, relaziona gli allievi, studia li valuta con imparzialità, incentiva la partecipazione, sa dare feedback, possiede dominio della classe, sa preparare materiali all'insegnamento, ha una filosofia di educazione. Per oggi siamo qui. A domani, ciao!